Eh, bella merda. L'ho ottenuto per sette anni l'apparecchio, sette. Merda. Faccio briciare al bro. Cioè che sei tu? No, ragazzi, c'è il mute. Ho fatto il mute? Si. No, me l'ha rotto il drone. Che sfiga. Non ci entra qua, porco Dio. No, me l'ho rotto il drone. Chiedemelo a morire queste. L'abbiamo raccogli. Cazzo duro. No, non lo vedo. Dietro, dietro, dietro. No. Dietro era. Ora. Sì. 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 È successo il casino, l'ho capito un cazzo. Sì, pure io. Che sfiga. Pronto Marco, dai. Vai, vai. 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 stanno a destra stanno qui a le due noo Zepro non è morto ragazzi porta porta mamma mia troppa forte ma porca Dio parca Dio occhio dronatra niente qualcuno sopra sta qui dietro non è scale arriva arriva è andato via corridoio fondo corridoio a destra c'è roba briccia briccia bra briccia qua bra trippo mazzo mazzo la trippo Dio è strajato è strajato è strajato eh compagno sono chiesto a me non mi aiuto non mi aiuto non posso fare niente non mi ha fatto il panino è arrivato il panino qui tranquillo vai tranquillo adesso qui c'è spirito di dio la clacera tra uno scudo qua che è scarso avevo due due questo credibile no come cazzo fa ghost ray la città faccio giudicata da cazzo occhio che c'è chiude fra la rega amato alla compa qui lecce in qua edu ha fiuscito lui capì è fuori però no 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 ferma ferma aspetta era fuori però vabbè sti cazzo no vabbè non ci vanno ma io guarda quei oh guarda amore molti guarda qua questa partita 341 Non ci posso vedere Nooo Nooo Perché Ragazzi non abbiamo beccato Ragazzi vi prego Salete in bomba Mancano 50 Ma ancora 50 50 50 50 Minchiava le botte Ok Tutti i stonati Non capisco Marco scendi qua Fui di qua C'è il coso C'è il ferro Non capisco Non capisco Non capisco Non capisco La gamma oh neanche questa qui questa kill qua mi sono riuscito a fare per quel cap cam di merda ti ballo kiddo Sì l'impianto è rapida Fatta io, però Stai a mentire, ragazzi, non stanno sulla mente Stai a mentire, sei quattro, è il primo, di nuovo Basta Raga, finchè non si perde, si va avanti Vai, starta, starta All'argento 4 Una partita, sono all'argento 3 All'argento 4 All'argento 4 All'argento 4